1, 2, 3 VINTA LA BASKET CAM PER LA LOTTA AL ZE! VINTA LA BASKET CAM PER LA LOTTA AL ZE! Bravi! Andrea, tu hai vinto il primo incontro, adesso sei preparato per il secondo girone e combatti contro una donna che ha vinto, come ti senti? Un po' di gagio! Pensi che potrai anche perdere? Sì! Penso anch'io perché le donne sono molto scaltre, comunque in bocca al lupo! Grazie! Ciao Andrea! Ora tu sei la vincitrice del torneo dell'incontro precedente contro un'altra donna, adesso incontro un uomo e io sono convinto che tu vinci! Mi sbaglio? Forse! Sono i posti che lo diranno tra 5 minuti! Ok? In bocca al lupo! Come ti chiami Gian? Alessia Zaffanella Supernome? Ale! Ok! In bocca al lupo Ale? No, adesso te la traccio perché se la straccio... Pronti? Via! Da sotto! Non ce la faccio! Tazzo! Buongiorno! Come si ha? Dai! Sua! Dai Andrea! Tira, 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 torno! Game on! Tutti giupati! Game on! Tutti giupati! Supernome! Brava! E' il primo Super Zen del torneo! Brava Ale! Infatti il primo squilibrio... Tocca non mi subito! Ok! Abbiamo qui Zambrotta! Non proprio! Zambra, allora hai superato il primo turno, adesso devi incontrare Texas, il vincitore dell'anno scorso! Sì! Sarà un altro big match per lui e credo anche per te! Sì, sì! Come pensi che andrà? Ma tutto può succedere per me! Puoi anche vincere? Posso anche vincere come posso anche perdere! Bravo! Bravo! In bocca al lupo! Credo! Allora Texas, tu hai vinto il primo incontro e adesso hai di fronte un altro avversario tosto! Eh sì, ho molti piani di me qui! Come ti senti? Burrito? Un po', però adesso vedremo! Hai anche un po' di timore? Sì, molto timore! Beh va bene, va bene, va bene! In bocca al lupo hai un buon combattimento! Grazie! No, vincitore primo, ora va! Bravo Zembra! Vabbè, bravo oggi! Ah, tutto veloce! Eh, guarda che Giacomo è forte! Sì, sì! Dalla gamba! Sì, bravo Zembra! Adesso si preparano Filin, Fioschi e Ringhio! Ok! Vincitore! Vincitore! Vai, porta! Va per l'intervista ragazzi, dai! Allora, anche tu hai vinto il primo incontro, il primo girone e sei pronto per il secondo? Il tuo avversario ti fa paura? Pochino! Come ti senti tu? Bene! Sei pronto per vendere cara la pelle? Sì! Allora, buon incontro Zembra! Ora che tu sei il vincitore del primo girone, che incontri un altro vincitore del primo girone? Sì! Voi due, uscirà fuori uno che andrà probabilmente sul podio sul quale sei seduto adesso! Potete essere tu il vincitore? Questo si può dire solo alla fine! Bravo! Allora andiamo a vedere! Vai! Allora andiamo a vedere la specialità della casa! Eh, Filoschi! No! No! Fallo cadere, Filoschi! Sbilancialo! Sbilancialo! Prendilo per le gambe! Sbilancialo! Occhio, non sbilanciarti troppo anche te! La R c'è! Non mi dimentare la semplice mecca! Non mi dimentare la semplice mecca! Non mi dimentare la semplice mecca! Prendilo per le gambe! Prendilo per le gambe! Prendilo per le gambe! Bravo però! Bravo però anche Luca! E c'è lei! Dai, Filoschi! Prendilo per le gambe! Sbilancialo! Prova a prendilo in braccio! Cosa finisce? Giro, giro, tondo Butto per terra Forte Forte Non vai a abbassare i pantaloni all'avversario Te lo dico io Se qualcuno mi abbassi i pantaloni Se qualcuno mi abbassi i pantaloni Che veloce Allora adesso tu sei il vincitore del primo girone Incontri di pescato virus Sei pronto per questa nuova sfida? Sì però penso che perderò Va bene, l'importante è che combatti al meglio delle tue possibilità Questa è la cosa più importante In bocca al lupo Questo virus letale Sai che tu hai intimorito il tuo avversario? Sì, ho appena sentito parlare E pensi che abbia ragione? Innanzitutto anche lui è un degno avversario Penso che mi impegnerò e cercherò di fare del mio meglio Bravo, questo è lo spirito giusto Allora in bocca al lupo e buon combattimento Allora è così Guarda, guarda Dai Luca voglio la specialità della casa Ok Non sa fare un nemarone Ciro Sì, la tettis è con cantaloni Ridono Oh, la specialità della casa Oh, la specialità della casa Ah, Ciro, aggressivo, ti voglio Beh, dall'altra parte Fai la specialità Ecco Quasi Quasi Ale Ale, Ciro Ale, Ciro E Ciro E Ciro ride Ah che cacchio ridi Poi di furbissia No No Che pizza Ragazzi non ci sono temati Ragazzi non ci sono temati Dai, Ciro Dai, Ciro Scusa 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 Ok Ok, bravi, bravi, bravi